Ci sono pure gli infestati implosivi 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 Non lo so che ho stato Allora ragazzi Tutto per la pausa Tutta colpa della pausa Non lo so che oggi ragazzi Infestati implosivi Comunque quella faccia Del tizio dell'evento E' la mia Dell'evento Quante carte abbiamo Parlami cose serie Una Mamma Sucamu Io ho solo 50 HP C'è un tubo bomba Eeeh Minchia io sono senza vita C'è l'AP Ti è Si è bloccato tutto C'è la vita Può portare indietro Può portare indietro La carica di propano Guarda E' una bombola di Una bombola di Ma va niente Le uccisioni ti danno Occhio Ma si Ma si Oh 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 Perché ma mi dà la vita All'azpia Oh E' preso E' preso Forest All'azpia All'azpia Che è morto All'azpia Non mi passate davanti C'è una bombola di Non capisco se mi colpiscono Non capisco se mi colpiscono Gli zombie Ragazzi non vedo la vostra vita Tampere Io nemmeno Sarà un'incognita per tutti Non capisco se mi colpiscono Gli zombie No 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 Sì è la vita Che cala No E' la la carta con la maledetta Che sto morendo Ragazzi ho 30 HP Ho un grosso qui Dove? Oh Com'è Occhio Ricky Arpia Arpia Aiuto E' morto Oh No No Deo Guarda scusa Rimedio Arpia Arpia C'è una sputa sminca Ai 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 Ti aiuto io bro Ti aiuto io Sto andando via Ha ucciso l'Arpia No c'è un grosso Mi libero Ai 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 Non mi è preso Mi è preso Aiuto Oddio Oddio Esploso No Forest Ragazzi dobbiamo trovare il contenitore del campione Cioè il mio Wow Stai pattinando Wepi C'è cagato il cazzo Ma dove sono? Dove erano? Dove erano? Dove cazzo erano? Dove sono? Sì fu un vangato Sì fu un vangato Sputa schifo morta Avanziamo avanziamo Yogi E' un po' Vaglio Io non ho più Cogli No Andrilli dai colpi assalto 4-4 Ecco qui Grosso Thank you Oh grosso dietro scusa però Riprenditi riprenditi È finita Ora io non vedo la vostra vita ragazzi Mire anche io mi portavo per sempre Ragazzi avete dei soldi che mi giuro Vado Ah raga avete soldi Ora mi curo Sì Continuare il campionato io non l'ho visto raga Eh aspetta te lo dico Non lo faccio per tutti 200 Non dirlo agli altri Vabbè un po' tepiche delle torre Grazie Ok dietro No Aiutami Guarda dove sono Sono in pizzo Che lo sai Bro Eh Vai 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 ti copro Se non ci fossi Eh allucinante È esploso Mi stavo facendo votare Bra mia Dove è merdare il contenitore del cazzo Raga lasciamo fino a sopra Grazie Jim Apro la porta Aspetta Ma come ho fatto sparare Non ho sparato un colpo raga Non ho sparato un colpo giuro Mi servono colpi Servono munizioni Dentro dentro Siamo tutti Vai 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 Chiudi Niente Campione niente Campione io Ma io non capisco perché Mi dice Che ho attirato i corvi Ma non ho sparato un colpo Ma smettila Sei un corvino Quindi Dobbiamo Devo capire cosa fare Oppure Vabbè compare Non ti preoccupare Vai con i Cioè Non proviamo Non danni Poi il barret No il barret Non salto Se no ne posso prendere uno solo Oppure mi prendo 15 di vita Poi lo preferisci La fieca La fieca 2 minuti e 45 Fami pensare Metto la carta Che quando un membro Della squadra È neutralizzato Abbiamo 30% D'anni 20% Di velocità Di carica Ma un membro Nel senso Il pisello Ah si Si Ma è good Per la carta Se no Non hai nient'altro Di tosso Buono Tossico Una balena spiaggiata Ok Si lascia Sembra che la maggior Fascia del carico Sia ancora in superficie Troviamo quello che ci sembra Rosso È già meno sciolto Maia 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 Aiuto Come una persecutrice Tutta la vita È una topobomba Oh sta morendo già Vai vai ti copro bro Però No non c'è qua Non c'è qua A questa parte Cambio Verso la Mood Ciò che conta Non è mai semplice Allora io Credo che Lorda Inizi Da quando noi Superiamo i due container Dobbiamo provare Dobbiamo provare a metterci Prima dei container E uccidere Almeno i grossi Perché Non possiamo avanzare Se ci sono i grossi Corro io Aspetta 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 Ok Aspetta Allora Al tre Appena richiede la situazione Tubbola Guardi il tubo Il tubo Bamba Andiamo Ci siamo Non lo tirare proprio subito subito Te imparagio qualche seconda Vai vai ora Minchia di ho visto un po' ragionato Agganciato agganciato Ora lo dovrei tirare Oh Va bene Vai agganciato io vi difendo Perché non si aggancia Guardi non è qua Non è qua Mi direi che cambia sempre di posto Ma manca solo case La minican Non ce n'è minican Cioè non lo so Sì Qualcuno ha Qualcuno ha Qualcuno ha kit attrezzi Io Eh dobbiamo andare Fondare la minican dopo Beh L'abbiamo giunto il contenere successivo Ok allora l'ha pingato Cioè l'ha pingato Dovrebbe pingare Dovevamo Non dovevamo metterla ora Secondo me La minican Eh no L'abbiamo finito Tu dici Eh certo L'abbiamo finito Sicurì Unchia Rai rai C'è il distruttore Buona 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 Ti stanno trovando Mi serve una mano Arrivo arrivo Andiamoci nel clame di canna Ha fatto un lavocchio Supply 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 qui Mi prego La mia cosa di buono Defibrillatore Defibrillatemi Dove sei Dove cazzo sei Non ti vedo Ah la si proprio lì a terra Mi è invenuta Grazie Ed hai scopato di Dizer No Ragazzi dobbiamo velocizzare Perché perdiamo vita Sì Noi perdiamo vita Andiamo perdendo vita Oh no Non più Non più Non più Prima saliamo Prima saliamo Poi li tiro Aiuto aiuto Ehi Mi ho trovato uno Ehi Sono morto Tu bomba Dove Mi aiuta Aspetta Ma abbiamo finito Madonna Vivo solo io Mannaggia Lui Si minchia Tu bomba Tu tira lì Hanno il suono Ti attenti Ti vengono attorti dal suono La parola in bocca Sei un porco Compenetrato Da questo mondo E quell'altro Allee Lelelelele Sono frozen Sono frozen Andiamo Che figo Che figo Che figo Guardate che figo Proprio bello Da guardare Trova ed elimina Letalta Si deve fare per forza Porca una grande puttana E' questo Il problema di questo tecrino Ci cresce di tutto Comunque lo zombie era davanti a me Se te l'era spostato indietro Sì E' un orco mi sa Orco Sbaglio Oh no Vabbè allora ti arriva lo stesso Dobbiamo fare per forza Dobbiamo fare per forza Dietro dietro Via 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 vai via Via vai via Via vai Non ceda dietro di me Minchiaio No devo Una granata Ok andiamo sempre a sinistra Tornerò nuovo in un attimo Alla ischierda Alla pischella Aspetta Qui tornerò indietro Ragazzi come potete c'è spuglio Occhio Fuori merda Prendete Solo le macchine Due grossi Sputaminchia Fai più attenzione a dove vai Mi serve aiuto Per favore Che è morto Tu Non c'è tempo per cappeggiare Ragazzi mi è fauna Occhio Un altro Chiamare un cecchino Non è un po Ma è vero Rimarrà Una cicatrice Grosso dietro Grosso dietro A posto One shot Cioè l'hai squaiato Continuiamo andando a sinistra E mi sa che forse non possiamo più Ah no Sì sì Possiamo La talpa è là Morto Mi servono delle medicine Venite qua ragazzi E ci infiliamo qui dentro Uccido la talpa E ci infiliamo nel capanno Sì è good È good Ci piace? Sì Ucciso Muore È morta Entra Vieni yogi Vieni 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 yogurt È un grosso sicuro Potete sparare Non mi fate male Ai Lui sì Minchia È buona questa casa È buona È buona È buona È buona Vai andate voi con il bar E tu lasco agli in due colpi Andate voi che vi raggiungo Ditemi quando ciiate Aspetta dove è yogi? A quà ok Vai, vai, vai Posso? Sì Vai, vai Vai, vai, vai Guardi, guardi, guardi Facciamo un grosso Facciamolo prima che capire, eh Eccomi Vai Già finita Vai, è finita Giù, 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 io Già, Gurt Madonna, l'hai squaiato Scusa Occhio a due grossi Chris Che è morto Mamma mia Un altro, un altro, un altro Morto, bravo Buttala, buttala Corri, benvenuto Conviggi i distruttori Dobbiamo uscire, dobbiamo uscire, dobbiamo uscire Come dobbiamo uscire? Sono due distruttori, raga, non possiamo stare là dentro Due? No Minchia No way Uno ce l'ha con me, raga C'è pure un vomito a troia Abbiamo perso Evangelo Porca puttana Ehm Eccidili Sono con me Aiuto Madonna Peccato, peccato, mi sembrava troppo facile, effettivamente Che andiamo a succedere? Sì, sicuro Oh È solo una teoria Non lo scopriremo prima Non lo vedo, considerate, raga Non si vede Tu spara all'orizzonte Ricarico Vieni, tu Andiamo a cercare di entrare a pingare Una pessima idea Ok Ho pingato Sì, sì, ho pingato poi Calde Non avevo visto il detonante Forza, più veloce È velocissimo È possibile Si ricarica in frettissimo il super 90 È bellissimo Sparando al porco come un basso, raga Mi stanno scavazzando Raga, è morto, è morto, è morto Ragazzi È morto Tornato nuovo Sapevo che il corso di primo soccorso era più utile che diventato Grosso Ho finito i colpi Sono scioperti pump, ho sciso tutti Ragazzi, facciamo un run Anzi, guardiamo prima a qua a sinistra cosa c'è C'è un po', un po' Ma non colpi tanto Sì, vai Vai, raga, io mi vado a infilare Oh, spai, spai, spai Oh, cosa mi è esploso accanto? Oh, qualcuno me l'ha fatta sbagliare No, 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 l'avevo vista mancao Via, via, via Che squadra Dai, mi ha preso pure più punti Let's go È una bomba sto super 90 Una super bombanta Una super buttananta Bende Bandicoot Attenzione, è una cassa di muni forse Munizioni? Ok, eccomi Allora Ho spingato una benda giù e ci sono le munizioni sotto Munizioni? Ah, sì, presentine Prendiamo qui Oh, yeah Invece di cercare fuori Cara, desertico con i colpi infiniti squaglie Sì, mamma, io super 90 Super 90 barrette ne stai Ah, anche, sì A voglia Ecco No Raga, come è possibile? Fatta attenzione Ragazzi, è un problema Sta cazzo di mira automatica del fucile Perché mi porta il fucile direttamente sulle tanniche Sì, a me accade sempre Quindi io non devo sparare A me accade sempre Non è stato attento Ok, allora possiamo fare che lo attiriamo bravi Ok, allora ci mettiamo là sopra Che lui cammina e facciamo esplodere questo Apro Come ho fatto Connoccela, connoccela Sì, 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 mi sto levando Scendate, scendate Non lo possiamo vedere niente Aspetta, gli sparano due colpi Mentre sale Perfetto Non lo vedi Siamo nello sciame Papi, siamo nello sciame Eh, serve un tubo bomba Un tubo bomba serve Tra poco Aio, aio, aio Sto cazzo di sciame di merda Che cazzo C'è una bomba Aio, aio Sparo, sparo io, sparo io Ma che è morto Oh, da che si attirla Tutti i calcoli Non ho vedi Non ho vedi, non ho vedi Non c'è Aiuto Non c'è Aiuto Che culo Cercate le mille valli Che culo Che ti ho rialzato pure Cercate le mille valli Beh, vieni qua, vieni qua Vieni qua Cercate le mille valli Hai mai pensato di fare queste cose? Non l'ho fatto, non l'ho fatto, non l'ho fatto Ehi, aio, è soldi Allora, sicuramente poi dopo non c'è E che fai, va, vieni qua E che stai Mi sentimo la faccia E' ricarico Ma veramente la faccia Anche se mi cura poco Raga, andiamo a direttore dalla safe Questa ruttana Il barret Non possiamo andare Dite che Ehm, no Dentro Niente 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 Stavolta Sta a prescindere Ben fatto Eh, mok Boh, è bella sta È lì Che da più vuole fare che ti va rotolando Ma prega Ma prega Amore San gomini San gomini San gomini San gomini San gomini San gomini Con questa cosa Cioè, quando tu sarai grande Gliela raccontarai Non solo questo Povero Povero Ma tu lo sai che quando Ma tu lo sai che quando tu papà Giocava con i suoi amici A Back 4 Blood Ti peghiava poco Ho detto La fieca Sì, che bella L'avessi avuti Gia Che quando erano te Bra Sì E devi pensare che ci saranno tutti quelli Che avrà quando farà tipo un anno Due, tre In tutto il percorso Di cattopi È vero Ancora Lui non avrà l'album Avrà le storie in evidenza di GTV Uh, RPK RP Cortex Col No, voglio morire male Ora in questo istante Mi deve fulminare il signore Proprio onnipotente Misericordioso Misericordioso C'è il cazzo di fucile con Con il mirino da C'è un'altra fieca Ci siete? Ci siete? No, no Non ci siete Ci siete? Ci siete? Lui l'ha ucciso Vai torniamo dietro Let's go Ci siete? Intanto la talpa era morta Altro tubo bomba Non ne ho più Ok, fagli la farà prima che ci infiliamo Occhio, occhio, vomitatore Vabbè, la possiamo uccidere tutti Vai dentro Sento dei grossi Uno, prova a impegnarsi ed ecco che succede E' uno E' due Sì, il capolanno cinese Mi sento in Vietnam Mi sento Aspetta, basta, basta Potemi curare un po' No, niente A posto Fine Oh, sticchio della No, si è bloccato C'è una granita Muoviamoci Buona, come a limona Vabbè, vi può lasciarli Io ho un butto bond Un butto tollo Un butto tollo Buona Sento tuttora Aveva una vita che è sorrida Mi ha fatto il jogging Entro, mi ha sparato Vai Oh, ma che sta succedendo a voi Un terremoto Un po' confusi Ce la fanno Dove si sono pagati di poco a dietro Sì, forse sono sotto terra Scusi A me Oh, no, brutta Occhio Cazzo, c'è gente che la voleva Guarmele Toia Ragazzi, forza Delli concentrati Che si può fare? Sì, ma sono in questa zona Un po' più in open E non è male Ricky, tu non hai Tu bi bomba No, le ho finite C'è solo una granata Ok Ok Ok, io che vuoi la cura Vieni qua, aspetta Dove sei? Oh, tipo il dio Oh, bro Grazie, doc Stiamo vicini Stiamo vicini Ok, ora viene sul tuo La resti campare Ci distrugge Quando volete Tira il turbo Grosso Vai, tira Cominciate a tirare uno Ora lo tiro io Occhio Oh, lagga, lagga, lagga Cazzo, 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 cazzo Bro, non ti arrivavo Bro, non ti arrivavo Due distruttori Non voglio morire oggi Non voglio morire oggi Aiuto Chi sta provando Ah Eh, pure i figli occhi sono arrivati Giù Non è mai semplice C'ho qualcosa che sbagliare Dovevo tornare a prendere quelle granate Forse ci avrebbe aiutato Se riproviamoci Io ci voglio ira a controllare Dobbiamo eliminare Lo accendiamo Madonna, a destra Palla in la chiesa Ma per te che faccio la safe Forse è meglio che ci mettiamo qua Ah, qua c'è Ah, ecco che cosa c'era qua Allora servire Bene, non devi spiegare la torre Mi dispiace, non sono nel menù del giorno Cacciao, Vector Però ho già queste cure Anche il kit a terzi che ci voleva Vabbè, ora lo sappiamo Sì, sì Ricarico Sì, è che se andrà dentro sa fine Cacciao a chi ma I minican Ah, anche sì Però sappiamo che qui c'è un po' di panino È più gestibile l'onda da qui È vero, è vero, è vero Qua c'è più spazio La voglia Non entrano dalle finestre, credo Vabbè, raga, non lo sapevamo Io ho chi calato avanti Vai Vai Ricarico Tornerà Tornerà Raga, mantenete la posizione, per favore Perché se starò con il cecchino vi distrutto Cristina Eh, l'unica che a morri è questo Vabbè Vedi che coas Staci, tu Oh no Sono sempre alla tua sinistra, Pepe Occhio Tu, come te, Tori Minchia, mi sei bloccato il gioco Ah, talpa si è avvicinata a qui, raga Ah, ma non è morta quella di prima, forse O l'altra? No, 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 è morta, è morta C'è un'altra Sparata, sparata Sembrano le nozze di mio fratello Sembrano le nozze di mio fratello Fermo, Ricky Pensavo che non ce l'avremmo fatta Thank you Grazie Che state facendo? Non avete ancora finito? Oh, ti stai zitto, smithy Raga, perca No Grosso, bravo Due, arrivo No Guarda dove stai Ehi, ragazzone Vai Sulla, bro Trovi, trovi Oh, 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 come troia Morta, morta Morta Ok Mi chiamiamo la vago, ma Aspetta, bro Ti do un kit medico, tieni E come se lo combiniamo? Nel posto in cui andrà pure La possiamo attirare prima di farla Esatto Stiamo attirando Aspetta, aspetta Ci non so io Non possiamo aprire la porta Mentre ci sono ancora degli infestati Raga, fatelo avvicinare Ci rinfiniamo là dentro Fare così Levate, vedi, la levate Non sarebbe malissimo Come volete, raga Io penso che non lo so Quanto è ormai Aperto l'abbiamo provato Ecco, l'abbiamo messo di qui sui gradini Proprio È vero Stai sempre abbassato, Andre Oh, guarda dov'è Aspetta, fatemi fare un esperimento Vai, raga Non ti deboli Buona baby Vai, vai, vai Cazzo, è entrato Dai che è quasi morto questo Ci temo lui Vai, grandi Via, con mia lanno Con mia lanno In me Cazzo Vai, raga Colpite Colpite Vai, vai, vai Cazzo, cazzo Minchia, si è messo proprio di mezzo Non troppo mai Vai, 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 vai Vai, vai, l'ho ucciso È morto, sì, cazzo, sì Ragazzi, col machete Rianimo io, rianimo io, rianimo io Con il machete gli facevo troppo male Grazie mille Rianimo io, rianimo io Fine partita Lo vuoi, collega? Odio, odio Mi eravate in gita, no? No, no, gite Tutto chissà fuori scuola Bravi ragazzi Grazie Fine Abbiamo finito l'8-2 Ragazzi, grandi Bravissimi